Cuccioli, Copycat si trova in cima alla cupola. È ora di attivare la modalità volo. Non lo vedo da nessuna parte, Ryder. Scommetto che è tornato dentro. Deve esserci una porta nascosta da qualche parte. Ha trovato un punto di ingresso, Ryder, vicino al porto. Zuma, Marshall, è giunta l'ora di ricaricarsi. Sono all'interno della cupola, Ryder. Ho individuato Copycat. Non per molto. Mi sto attaccato alla coda. È ora di fare un'uscita di classe. Eccolo lì. Ed ecco la porta. È il momento di caricarsi. Superforza, tempo di rock! Siete stati felici! Ehi, Nicetto, molla subito quel tonno! Sei veloce quanto me, ma tu non hai una di queste! Il mio gattino! Il mio gattino! Sindaco Hamdinger, si fermi! Ora lo prendo con la rete. Devo prendere il gattino! Devo prendere il gattino! Ma cos'è successo? Un burrone! Una tigre! Aiuto! Aiuto! Rete di energia! Super vortice! Prima io! Prima io! Prima io! Oh mamma! Una tigre volante! Per ogni gatto che viene rapito, noi siamo... Miau! A disposizione! Presto, Chase! La rete! Sì, perfetto! Sì, evviva! Dunque, adesso devi fare così. Oh, non ti azzardare! Sta lontano da questi veri cocome! Resista, Sindaco Goodway! La salveremo! E conosco proprio il cucciolo giusto! Sono qua giù! Per venire qua su! Per un pelo! Quella palla non smette di rimbalzare! Dobbiamo fermarla per permettere a Sky di salvare il Sindaco, ma come? Ho trovato! Rocky, mi serve il tuo aiuto! Va a prendere il tuo camion per il riciclo! E preparati a fare canestro! Certo! Gli serve soltanto qualche modifica! Ma adesso è un gigantesco canestro da basket! Non abbastanza grande da far passare il finto cocomero, ma sufficiente a fermarlo! Andiamo! Così dovrebbe andare! È appena in tempo! Chase, usa lo spara-palle! Ora, Sky! Grazie, Paw Patrol! Chase, sorpassa quel veicolo e libera la strada! Ci è mancato poco! Ciao, Ryder! È un vero piacere vederti! Anche per me! Va lì vicino e poi lancia il rampino! Rampino! Sky! Ora tocca a te! Qualcuno sta preparando il tè! Che succede? Ci stiamo muovendo! Signorina Marjorie, si infili l'imbracatura! Maynard! Penseremo noi a Maynard e ai libri! Yahoo! Grazie, Ryder! Oh no! Io chiederò altro aiuto! Rocky! Rubble! Ci vediamo alla fine della strada! Ricevuto! Ryder! C'è un treno in arrivo! Sky! Usa il tuo gancio per rallentare il mezzo! Presa! Autopilata! Ciao, Maynard! Allacciamo le cinture! I freni non funzionano! Ora provo con il freno a mano! Questa non ci voleva! Rocky, Rubble, mi serve una rampa! Ehi, scommetto che quelle travi potrebbero funzionare! Presto! Il treno è quasi arrivato! Sì, ce l'abbiamo fatta! Cuccioli, le caprette sono in spiaggia! Dobbiamo radunarle tutte! Subito! Qui, piccole caprette! Le ho radunate sulla zattera! Ottimo! Ma chi guida la zattera? L'alta marea l'ha portata via! Purtroppo non era il momento giusto! Il sindaco Goodway dice che le caprette sono qui! Ma dove? Hanno appena preso... il largo! Zuma! Ci serve un salvataggio marino! Tuffiamoci dentro! Arrivano i soccorsi, caprette! Oh, no! Ryder, la zattera si è rotta e le caprette vanno alla deriva! Che cosa faccio? Dobbiamo trovare il modo di rimettere insieme quei tronchi! Oh, facendole correre! Come a lezione di yoga! Correte, caprette! Correte! Fantastica corsa, caprette! Continuate così! Io vi spingo verso riva! Ah, le mie piccoline grazie, Paw Patrol! Nessun problema! Quando una capretta da yoga scappa, siamo a disposizione! È ora di riportare queste caprette stanchi a casa! Ed ora, lasciatemi dare un forte e caloroso benvenuto ai nostri due nuovi membri della squadra Gattastrofe! Perché non andiamo più veloci? Oh, coraggio, gattini! Non è l'ora del sonnellino questa! Anche voi, principini! Ora spalate! Fermi quel treno, sindaco Hamdinger! E va bene, lo farò da solo! Il sindaco Hamdinger non si fermerà! Mi è venuta un'idea! Rocky! Sky! Dovete arrivare in fondo alla collina il più velocemente possibile! Sky! Calerai la striscia di chiodi dall'elicottero! Rocky! Tu la posizionerai in mezzo alla strada! Mettiamoci all'opera! Sta arrivando il treno! Dove sono i nostri ospiti? Elizabeth! E' una velocità a cuccioli e cicaletta! Un forte vento ha sollevato la Flander in aria fin sulla cima della montagna di Jake! Rocky! Tu costruirai un carrello per riportare la Flander fino alla baia! E Chase! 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 Truck! Chase! Chase e cicaletta? Il lavoro di squadra è più complicato ma ce la faremo! Ne sono sicuro, cicale... Chase! Forza, Rocky! Costruisci il carrello! Il carrello è pronto Bene Marshall, agganciamo la barca al tuo veicolo e riportiamola in acqua Se il carrello dovesse cedere, la mia barca andrà in frantumi Cuccioli, il carrello si è sganciato e la Flander sta precipitando verso di voi Presto, dobbiamo fermarla Ottimo, siamo davanti al carrello Quando dico ora, tu comincia a rallentare Ora, piano, piano e... Ottimo! Sì! Tutto bene, capitano È successo anche a voi? Wally e io, volevamo dirvi che è fantastico che la Flander sia finita di nuovo in acqua Grazie, Popatrol Ho di nuovo le mie zampe, è stato solo un sogno Vi assicuro che andrà tutto bene, Mini Patrol Almeno spero Tenetevi forte! Danny Hicks, il temerario alla riscossa! Attento, Danny! Fai tranquillo, sono Danny Hicks, il temerario! Non intendevo questo! Oh, e nemmeno questo Chase, ferma il carretto con la rete Oh, rete! Di qua, Ryder! Rasti lì, signor Porter! Chase, eccomi! Oh, coni del traffico! Megafono! Per favore, eseguite i coni e passate da questa parte Grazie, Ryder Non c'è di che, signor Porter Pronto, Rubble? Pronto! Meglio raccogliere queste mele Prima che diventino succo Mmm, succo di mele! Bene, prima però salviamo il gatto E poi pensiamo al tacchino Chase, usa la rete Rete! Ryder, guarda! Aspetta un attimo, Sky Ci sono altri gattini a bordo Il volavento ha preso Kali E che cosa facciamo? Ci aiuterà il miglior giocatore di frisbee di Adventure Bay Chi è? Robo Cucciolo! Robo Cucciolo, afferra quel disco! Chase, la rete! Uh, rete! Uh, rete! Ce l'abbiamo fatta! Ryder, devi trovare quelle medaglie Rocky, tu controlla il terreno in cerca di tracce Ricevuto! Nessuna traccia qui Tu hai trovato qualcosa, Marshall? Solo dei petali sotto l'espositore delle medaglie Chiunque abbia preso le medaglie non ha mai toccato il terreno Guarda là dove c'era la medaglia d'oro Velo di gatto! Ma non ci sono tracce feline sulla sabbia? Perché devono aver usato qualcosa per sfrecciare in aria Facendo cadere tutti i petali dei fiori Ma come facciamo a catturare questi banditi volanti? Io ho un piano Io voglio tutte le medaglie Uh, fermati! In nome della legge! Oh! Restituisca quelle medaglie! No, sono tutte mie! Mie, mie, mie! Dobbiamo salvare il sindaco Handinger Sky, tieni d'occhio il sindaco Sì, ricevuto! Sembra che sia diretto al canyon dei cactus Uh, rete! Perfetto! Ora ridatemi le mie medaglie! Spiacente, sindaco Le medaglie tornano al loro posto Tu vedi niente, Chase? Ancora no, Ryder! Prova a usare il faro Forse Alex lo vedrà Uh, faro! Alex! Alex! Amici, qualcuno ci sta cercando Credo che sia la poppatroll Siamo qua giù! Chase, illumina da quella parte! Ah, non riescono a vederci Ma scommetto che vedranno questo Eccoci, siamo qui! Quello! È Alex! Li abbiamo trovati! Andiamo! Scusate se sono uscito senza dirlo a nessuno Ti prometto che d'ora in avanti Non uscirò mai più da solo di notte Bello! Non uscirò mica